Lunghe ombre di fine inverno ci illusero sotto robusta luce, ma il cielo quando gira non lo dice al sole lo mormora all'anima matta del vento che se ne va senza frontiere ed eccoci sulle spalle di un destino pigro a intuire la voce del domani. Si spera non accada, accade. Viene la notte, ingoia luci che si fanno penombre. Al nuovo buio tutto e niente per chi è vicino e chi è più in là. Copriamoci svelti se fatto freddo ancora. Un altro inverno più infido è ritornato su di noi. Non siamo magari sullo stesso versante, ma la montagna è questa. Copriamoci svelti se fatto freddo ancora. Un altro inverno più infido è ritornato su di noi.